sono delle grandi difficoltà a recuperare, a reperire personale, in particolar modo nei servizi della ristorazione e delle pulizie interne alla struttura. Proprio per questo motivo, tra l'altro, stiamo svolgendo un'indagine interna con la nostra associazione regionale, che è la Faita Nord-Est, appunto, che sta cercando di quantificare quant'è il fabbisogno in questo momento di manodopera che non si riesce a trovare. Dopo 2 estati sulle montagne russe causa pandemia, la stagione 2022 potrebbe passare alla storia come quella dell'assenza cronica di manodopera. Succede per gli alberghi, ma anche per i campeggi, le prime strutture ricettive a partire sulla costa veneta. La maggior parte lo ha già fatto a Pasqua. Cavallino Treporti è la capitale europea del turismo all'aria aperta. Chiaro che il tema è urgente. Sicuramente il reddito di cittadinanza non aiuta, non la vedo come unica causa, ma sicuramente anche il fatto di aver ridotto o comunque modificato fortemente quegli ammortizzatori che accompagnavano i lavoratori da una stagione all'altra ha penalizzato fortemente chi si dedicava appunto al lavoro stagionale, che è quello che contraddistingue le nostre strutture. All'orizzonte c'è il primo ponte dell'Ascensione che normalmente porta sulla costa migliaia di tedeschi e austriaci. Le previsioni, manodopera a parte, sono ottime. Pasqua è stata ricca di soddisfazioni, ci ha aiutato anche il bel tempo e quindi il weekend di Pasqua è andato molto bene, c'è stato un grande afflusso e ci ha fatto presagire che l'interesse, in particolar modo per il turismo all'aria aperta, per le vacanze appunto immerse nella natura, è tanto. Lo vediamo anche dai dati previsionali delle prenotazioni, insomma.